Non devi aiutarlo a fare il drago, Giggs, no! Pasqua, attenzione, è il buro, si è panica dentro! Pasqua, attenzione, è il buro, si è panica dentro! Un episodio extra, visto che quello precedente ha raggiunto i 1800 e passa like! Vedi Ninja non sei del Bronze Time, l'avevo appena scavato perché hai detto madonna wow! Detto questo, Ninja ti senti bassissimo ovunque? Eh sì, purtroppo è il microfono del computer! Urla, urla, ce ne frega niente! Detto questo, al volo, al volo, passiamo! Questo no, è Cantasia con cui registro! Eccole le mastery! E l'unica cosa, io l'ho guardata, almeno acceleriamo i tempi, L'unica cosa strana è questo support aggressivissimo che va proprio full attack damage Immaginate Gragas che ti dai barilato in testa, veloce, 30-0-0! Con teleport e exhaust! Volevo far notare anche che c'è Volibir con 21-6-3 e Jinx con 22-8! E Volibir e Tristana full AP! Tristana full AP! Sì, devi trollare che non si può rendere contro nessuno! Ragazzi, partiamo! È mancata una settimana, siete pronti? Aspetta, siete pronti per pre-play voi? Siamo prontissimi! Però non è un bronze time, non può partire il bronze time senza frase! Sono carichi questi bronzi, allora facciamoli partire! Eccoli qua, tutti belli skinnati! Hanno capito adesso che le skill, la skin fa danno! Mi è crashato LOL Ecco fatto, è crashato Ninja Intanto torna e ti diciamo il minuto Intanto loro sono partiti carichissimi ragazzi Guardate Gragas Intanto sto a leggere un attimo i... Vabbè, i nomi C'è sta Gragas che ha detto Sopro premo due tasti a caso che me ne frega Magic Man 2009 BCA Yorts C'è anche la tag di un team Perché... Gragas, secondo me è proprio sbagliato lei Mi sa che non si è accorto che deve andare in bot Però vabbè Se è manco lui dove è andata Ti appoggia la panza Sta a pisciare nei fratti Sta un attimo... Raga, intanto A parte avete visto la cosa sulla pagina Facebook Che troverete in descrizione Abbiamo due testimonianze che il flash fa danno a bronzo E io c'ho mal di gola Non so come sono passato da un discorso a un altro Raga, non me faccio le droghe, ve lo giuro Sono solo pompini Ragazzi, dai tranquilli Fa solo pompini Beep Vabbè ma guarda che al nord vuol dire La fontanella quella che si beve Da dove si beve nei parchi giochi Si chiama così eh Si, si È vero Se vuoi ti posso portare mille articoli Si chiama così Gli articoli Niente c'è una cover Facebook impressionante in top Cioè Rise sta proprio Cioè ha chiamato pure la zia Zia sto a gioca Viaggia a vedere Viaggia a vedere Ovviamente è il nostro Pasca Abbiamo nominato il nostro Pasca Ragazzi ricordo con il martedì dalle 18 alle 20 Cioè in diretta il Game of Bronze L'ultima volta eravamo 800 e passa Cioè Ok ci sono a che minuto state? A due minuti Due minuti e uno Due minuti e due Due minuti e tre Ok Top Un pelino più avanti Rise Si è reso conto che è dato attack Puffa un po' di book Il barilotto del nostro amico Ma tutti giustamente anche loro sono tornati dalla vacanza Capito? Eh infatti Anche se è stato per loro Attenzione Leona ci prova Guarda già già fa i suoi critici Niente Rise non ha capito che sta a giocare il Champions Più sbilanciato della storia E' che Pasca prende così lo skinshot Bam Ma io mi sa che non c'è la roba automatica perché devo girarla io Ok la telecamera Eh ok adesso l'ho messa l'automatica Mamma mia questo Masa ragazzi Questo Masa Attenzione le gheggi di Leona è carica Leona è carica Ragazzi non ha paura Bam Skinshot in faccia Attenzione l'exoste di Gragas Lì al barilozzo Niente Gragas ha tirato ormai Gragas si gira Si gira un po' meccanica Non ha il flash Flash Doppio flash Attenzione si sono a scambiare i ruoli Intanto Giggs ne approfitta Gli da un po' fastidio al minion Non riesce a togliersi il minion dalle palle Guardalo Anche il minion aiuta Oh Fai Giggs BAM Da C'era Giggs che non attaccava Perché c'era quel minion di mezzo Ricordiamo che a bronzo Anche il minion Cesa Non l'abbiamo appena visto Il minion fa parte del team fight Non è un team fight Cinque contro cinque Ma Un doccoio coio Ci sono più miglia da combattere Se danno di santa ragione a bronzo Anche il minion ragazzi Si sentono Ormai si sentono Ah una cosa Mi sei ribaggato A che minuto state Mamma mia Sei una chiavica A te sei proprio bronzo Pure nel Sì sì Nello stream Si è fermato Io una cosa voglio ricordare ragazzi Io sto al minuto 4-7 Pur io Ok Io una cosa voglio ricordare Sto registrando speciali 10.000 Schitti guardate BAM BLEND TRID Averci crede Mamma mia Il crittone flash Ci rimane male Voliver dove fa Perché Tu va tridamer Mori da un'ora Perché Dovevi mori con ore cacchio Perché sotto torri No Ma io non ho capito Perché Voliver è andato da la Mi sa che ha sbagliato Ha sbagliato il target Comunque stavo dicendo ragazzi Sto registrando speciali 10.000 iscritti E come ho sempre detto Il canale è il nostro Perché il 50 lo faccio io a fare video Il 50 lo fate voi guardandoli Quindi volevo includere anche voi In questo speciale Allora ho chiesto Chi vuole può mandarmi un video Dove dice Siamo tutti bronzi nel cuore Sto tridamer Non solo nel cuore Attenzione Il flash di Yasuo Attenzione Volevo finire il discorso Perché me ganchi Quindi potete mandare Contro ganchi Contro flash Pasca verrà morso Buon diglio le chiappe Flash sulla torre Attenzione Tristana si lancia Regà deathmatch Oh mio Dio fotto Oh mio Dio fotto Questo Gragas 30 a 0 ragazzi Oh attenzione continua Ci va Continua Gragas non si ferma Il barilotto Attenzione lo fanno Gragas beve Festeggia Brindala chi te panza Vai così Voli per luna al flash Attenzione Trappoline Pecchiera Correte Correte Attenzione il barilotto Per rallentarlo Oddio è matto Lufo Oh papà mia ragazzi Ma che cazzo Ce ne frega Scusate la parolaccia Guardate Ma che ce ne frega Degli LCS Vai così Vai Trinda Facci sognare Vai È partito il chase Ragazzi Ormai lo vuole Ragazzi È la prima parolaccia Che dico Da quando ho il canale Sti cazzi Degli LCS Noi vogliamo le emozioni E ce ne regalano Solo questi bronzi Cioè Ma che me frega Il forno è dare una cosa Perché Quando streamiamo La gente dice Ma li vediamo un po' Un po' tesi Così Ragazzi Se siete considerati Che quando siamo in streaming C'è molta pressione Perché appunto Sanno di essere visti Da tante persone Se vedete adesso Siamo a 6 minuti Ci sono 4 kids Per la squadra blu E 5 per la squadra rossa Mentre solitamente La prima kill In streaming Parte dopo i 15 minuti Quasi come se fosse un drago Quindi ragazzi State tranquilli Se in streaming Li vedete un po' più Un po' più tranquilli È che Devono studiarsi bene Mamma mia Tipo questo Ryze Mamma mia Mi vedete Ryze ha capito Che basta Mette il gomito Sulla tastiera Anzi La faccia L'unico dubbio Per giocare Ryze Adesso È essere ruota Da sinistra Verso destra Da destra Verso sinistra Attenzione Pasca Sta soffrendo Dopo quel morso Sulle chiappette Intanto 4-0 Jeans Io c'ho Mantecola Che non lo so Finito sto Broads time Vado all'ospedale Faccio la camomilla Dai Mi fai la camomilla Ragazzi Mandatemi il video Perché lo farà anche Masarone Anche ninja peppe Attenzione Volipi Non l'ha visto nessuno No tranquillo Volipi C'è anche il minion Attenzione Non l'ha visto nessuno Era un'entrata stealth Quella Eh Ci riprova Attenzione Stavo là Fa il vago Dice Ma io sto Ma Volipi Dove hai pensato Di essere tipo Sciaco Che è andato in cure Sì infatti è andato Di cù In viticia Che dice Ah posso stare qua Tranquillamente Era un problema Quanto mai era mancato Il broads time Ragazzi È vero che l'episodio Allora vi ricordo Che il broads time Esce ogni mercoledì E se raggiunge Torte like C'è l'episodio Extra domenica Ma se lasciate un like E quindi adesso So che lo state facendo Perché non state Con le mani Nelle mutante Pensando a me Masa Ma state lasciando Un like Intanto La pazzata Detrapulette Mamma mia Le una fa il giro là L'urti L'ha mancata L'ha mancata Tantissimo Attenzione Anche lì Dicevo State lasciando un like Non state a fare niente Strano Spero Vero Masa Mamma Non lo so Non lo so Perché Dalla voce di Ninja Toro Io starei facendo Un bel lavoro Mamma mia La mia L'anguage deona Oh le una Parte A che minuto Stai te ninja Perché mi sa Stai un po' Avanti a me Spole 8 e 32 Perfetto Anche io Secondo avanti Attenzione Parte Ben ben Trinta Non mi so Bastare Pizzaca Preso Ci rimane male Ci rimane male Non so Volevi Mi può gacca Solo quando c'è il flash Tanto io ero Fogliatissimo Morto Balato Mamma mia Mi si arverne Vite Rega C'è Pasca che non sta brillando Anche se ha comprato la skin Non è la nostra stella oggi Non è la nostra stella Per adesso Perché l'ultima volta che abbiamo detto così Ha fatto quale Io confido in Pasca E' il degno rete di Sdrogo C'è c'è proprio una lotta tra Sdrogo I streaming abbiamo chiesto Che preferite fra Sdrogo e Pasca La fine ha vinto È stata una guerra Perché c'era Sdrogo Che erava tipo di 200 votazioni Eh ma poi un botto di gente Ha votato Rega E poi è partito sul voto Per Pasca In una maniera Ha comprato i palle sementi Sì sì Infatti Sì L'ha comprato L'ha comprato Volevi di nuovo Ci riprova L'uomo gank C'è i buff Che stanno affermentati Tra la giungla Ma Oh parte leona Non ha il flash Attenzione C'è un po' di Burdelle Il flash E' l'auto attack parte Attenzione Il flash Altra flash sul posto Torna il flash sul posto Quella ulti Altra ulti Bellissima Vai così E' cotto Vai E' cotto Vai che non c'è manna Vai E pure la ward Mamma mia ragazzi Vai a me là No C'è deluso C'è deluso Attenzione Il teleport così aggressivo Gragas No gragas Perché delle portate sulla ward Per ridurre lcd Se tanto E' per spaventarli Così che loro non formassero minion Vedi infatti Sa andare con la Ma questo è il vero support Quello che lascia farmare Il proprio Mamma mia le meccaniche Vai ninja Insegnaci le meccaniche Domani Domani agli lcds Si vedrà nel support Con il tp Alcorsi del flash Sono sicuro L'hai detto L'hai detto L'hai detto Stai un po' avanti Calcola Per stare Spolera anche a me Attenzione Ci ritorna leona Voli pillola La lascia lì Ci ripensa E mo ci ritorna Dopo il flash E mo Va sulle trappoline Ci ha fatto in decisione E pure ulti Ci saluto Dai Jinx Facci sentire questa ultima Guarda va l'ingietro Di un secondo Solo per te Io sono a 11.30 ora Io pure Ok Allora Bababia Oh mio dio Penda mi ha stato ganka Si ha stato ganka E ci ripensa Rise Rise si sta a fa male La faccia Per srotola Sopra tastiera Però Sa c'è la paura Senti Senti la faccia Come si schiava La ulti Addirittura l'ulti L'ulti signori E' partito il chase E' partito il chase D'ignoranza Rise lo vuole Me l'ho lanciata quella cup Rise lo vuole Attenzione Stanno facendo il drago Stanno ammazzando il drago E il drago Anche il flash Quello L'ho visto Era il palestino Se flash sul posto Anche il drago Vuole fare il team fight Guardate il drago Che caccia Via red Il protettore del nord Il drago Attenzione Leona vola Il drago Praticamente si è fatto tutti Ormai Leona la ulti Leona la ulti Attenzione Il teleport Arriva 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 Attenzione Altra ulti Va a Leona Leona ragazzi Il support Che sta a fare Il flash L'ulti bellissima Di Giggs L'ha fatto gol Va a rete Giggs E' esibizionista Giggs Ha tirato un ultimate Senza vero target Solo per fare il figo Intanto Tristana Che se farmà la torre E si ne va Wow Mamma mia Troppe emozioni Tutte insieme In questo momento E si va a fare il drago Sneaky sneaky Al tredicesimo minuto Abba mia Pantico La Ma Queste emozioni Ragazzi Questo è un episodio Bellissimo Perché sono proprio Questi sono solo Bronzi del cuore Attenzione Parte Pasca Pasca Lo vuoi stilare Sarai Parte vuole Il cattivo Proprio si tacca La cosa Ulti di Pasca No Peccato Vai Giggs E' cotto Non devi aiutarlo A far il drago Giggs No La ultima Pasca Pasca Attenzione Il muro Si è panica dentro Sarà chiuso dentro Benvenuti Al nuovo episodio Di Minecraft Oggi Bisognerà Come farsi una tela Nella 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 Giuga Quanto vera Mancate Vi amo Porco cari Io vi amo Cioè io sono uscito Stabattina Alle 8 Da casa Perché Ragazzi Adesso Non sono Più a casa Sono anche Pari C'è solo il drago Che in pratica Mette un po' In vantaggio La squadra rossa Però non di gold Quindi bisogna vedere Pensavo che parlavi Del team fight De prima Invece no Parlavi dei gold Io vorrei Un giorno invito Come ospite Specialmente un psicologo Perché non solo Dobbiamo commentare La giocata Ma anche il perché Attenzione Parte Tristana La bomba La uccide Tanto rise Versus Tanto rise Mamma mia Guardate ragazzi La riot ha creato La flash La ulti Altro flash Ciao Wow Ha spaccato la tastiera Raid Secondo me Va beh Se stanno dando Isalta ragione Guardate il support Che non ti aspetti Se tanca anche i minion Il flash No Mamma mia La passata Questa scelta di rise Dove va volibir Ma che era Ma che era Quello Se questo Continua a costruire i muri Volibir ha sentito La puzza di kill Ma avete visto Bot Cosa è successo Che sta facendo Quello là Perché è rimasto là Dove vuole andare Ecco Hai fatto quello che Wow Attenzione L'ultima sturettata Oddio Ci ritorna Raid Ma voi avete visto Cosa è Sì Sì È successo No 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 Leone che aveva preso Gragas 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 Gli brucia il culo È cotto ragazzi Guardate i volibir Cotto e frullato Cotto e frullato E' arriva a Trindyver Per frullare L'ultima parte Pasca si scura Appena preso la kill Il flash Ragazzi Questa è emozionata Wow Il flash Gli aspetta lì Guarda È carica Flash oltre il muro Pasca non è più Brozo Ragazzi Pasca Si Pasca Si sta avvicinando Verso Flash Addirittura Oltre il muro La brutta cosa Chiamata Silvio Esci Dai Vabbè Stupido Ragazzi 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 Voglio uscire Perché Trovano A casa Mamma mia Oh Inizia a fare Veri danni Jeans Intanto C'è Trindyver Perde controllatore Parte voli Il flash Mamma mia Ormai Lo vuole Ertrottola Ma tanto Si fa Da robot No Intanto Pasca Farm al blu C'è stato Bellissimo Ragazzi Si è umbriagato Prima di morire Dove faccio Una bevuta Attenzione Il muro Ma perché Gli ha su ogni volta Che lo vediamo Tira un muro Sta costruendo casa Lui sta a giocare Silvio Oh La uomo congo Attenzione Ci prova Pasca L'ultimate Oddio Oddio L'ha preso L'ha preso L'ha preso Attenzione C'è il contro teleport Gli sta umbriagato Vai Pasca Almeno questo Port No Midnight Midnight Oh Porta a casa una kill Eh da un lato C'è sta jinx E sta andando bene Ma dall'altro C'è ride Attenzione Teleport E se ne va A tipare Per scappa Wow Ma che so Quelle cose verdi Che vedo tra gli oggetti Sia dei rides Che di Tristana Non l'ho mai vista Che so Sono a world Non le sai Non sai cosa sono Eh si Eh non so No ma qua Non so Abituato a vederle qua Quindi Infatti lo vedo Vedo anche dalla mappa Attenzione C'è addirittura Una pink Attenzione Una pink Che vuole Giustare Troppo Te ricordi la pubblicità Ha proprio abbandonato La toppa Ha preso pizza E trindar Giustamente Ha detto Che ce ne torna a fa Guarda Stanno tutti a giocare Altri giochi Praticamente Vanno Lunghi periodi Di fk Di ibernazione Guarda jinx C'è proprio Ha tipo fatto La mossa A airstone E è tornato a giocare Sì sì Ha fatto un attimo Una rissa Attenzione Parte Tristana Aggressivissi Alle trappoline A che lì Al Jix ormai viene esplosa Tristana E Tristana è a P Allerone è a P Però è a D Come video Attenzione L'autogank Ci rimane male E il trottora Sono stati Entrambi attraversati Dalla loro stessa stessa Incredibile Ma niente Intanto prendo Niente Ormai è diventato Il secondo jungler Sì sì Attenzione Parte Kragas Lo vuole Oh l'ultimo Oddio mio Il Juke Parte Tristana Anche l'Ial Anche l'ulti La panzata Attenzione È chiccato via Attenzione L'ulti Scenografia In campo Ragazzi Mamma mia Mamma mia Come si è salvata Sta Tristana Gli attenti speciali Troppe ulti Si è salvata Attenzione Lo prende Ma poi Anche lui Pasca Ma adesso Viene Cotto e mangiato Il flash The wall Mamma mia Può di tutto La kill Mamma mia Tristana Viene esplosa Vai Lo vuole Anche il flash Attenzione Oh La giocata The final boss Reven E che sta giocando Yasuo Si si Misteri Non esiste The final boss Reven Va via Parte Attenzione Tristana Non gli ho Te farò Tra Per me Ma per me Un red Oh il flash Non lo so Forse ha farmato La giungla Ha rubato La giungla Non ce l'ha Intanto Vediamo Anche il farm Se lo fossi bene Dai Pasca Rimasto Un po' Indietro Tryndamere Giustamente Il mio mal di cola Tantissimo Si fa sentire Si fa sentire Ragazzi C'è il drago Up Pingano Raid Perché giustamente Voto di defensa fallita Hanno provato A surrendare Mamma mia Attenzione La gank del bosco C'è Rez Che secondo me Se li fa tutti e quattro Attenzione Lo vede In tre Il flash di Rez Che va a esplodere La di Gary Rimane sulle trappoline Gli tirano tutto Ragazzi Il boss World of Warcraft Troppa pure la mont E lo tirano giù Finalmente Perché quel barriere Dalla i golem Perché mo Li aggra E fa danno All'amica Per te ne svegli Gli amici Masa Masa che fino ha fatto Masa ogni bronze time È la sicurezza Regà È come È come Un Un leasing support Mamma mia Pasca Ci prova Wow Attenzione Gix Ha uno di vita Niente Va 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 cattivo Ogli altri Va cattivo Uno contro Il muretto Attenzione Varia Tristana Viene schizzata via Da Se fa la kill Attenzione Tristana Il flash Riga di morire Niente C'è Leona Che giustamente Attenzione Volip È impazzito Il flash Lo rallenta Trindamer Ormai lo vuole L'hanno cotto Gragas va dritto Attenzione Hit time minion Il barile di Gragas Il flash Ormai è partito Ragazzi È partito il dive Prendono la kill L'ulti di Trindamer Sacrificati Scappa dall'altro lato Muore Trindamer Intanto Leona Che è backdoor Giustamente Leona Giustamente Il support Deve pushare Le lane Sennò chi le pusha Poi E il support C'ha sti compiti Capito Loro nel violazione A piazza a pizze Il support C'ha il duro compito De pushare la lane 22 È partito di qua 12 minuti A pushare la botte Eh Eh sì Adesso siamo a 23 Cioè Mamma mia Torben È addirittura Una pinca Comprata Volip Ragazzi Oh mio dio Attenzione Rise Attenzione Lo scudo di Pasca Eroe nazionale Mamma mia E prende la kill Wow La combo perfetta L'eroe nazionale E Jiggs giustamente Gli lascia Il blu Attenzione Nota tra Jiggs e Rosco Ma se l'è fatto Se l'è fatto Mamma mia Mamma mia Questo pad di gola Mamma mia Adesso che si sta buildando Ah Frozen art Primo oggetto Wow Sì E mo va De Obediare il dove Mamma mia Trinna Oh Il Juke Gli dà la mazzata Trinna Ma era È matto Ragazzi È pazzito È pazzo È pazzo Ormai Lui tira dritto Attenzione Mamma mia Pasca Un po' rischioso Questo Passa in un posto Rischioso Ma era un bait Ragazzi Mamma mia La combo congo Oh No Veramente Attenzione La panzata Mamma mia Kragas Magic Man Ci abbandona così Oh La kill Finalmente Sono resi conto Che c'era Tristana Che bedorava Attenzione Il flash Di Pasca Mamma mia Il flash Per prendere i minion Mamma mia È aggressivo Questo Pasca Poi vedete Perché io Li amo Perché Sono eroe nazionale Tutti mi dicono La cosa bella Che io prendi Sono più famosi Loro Attenzione Mamma mia Uomo congo Viene punito A me una cosa Ninja V'hanno chiesto Com'è possibile Che tu sia riuscito A rendere più famosi Dei bronzi Che dei player Che si streambano Fanno youtube E si spacciano Dopo un player Tu stai a dire Come me No Per te Un player No Cioè Un player Magari che ha capito Qualche meccanica Ma guarda Questi Guarda Guarda Mamma mia Guarda Mamma mia Uopococco Uopococco L'avevo appena detto Mamma mia ragazzi L'ho appena detto Adesso Ecco Non continuo più Disco Basta Basta Io quitto Io quitto Basta Adesso Voglio lo streaming Di Pasca Ragazzi Se volete De Pasca Martedì Da 18 20 Adesso Avete capito Perché loro Dientano più famosi Perché da bronzi Quelli che sono Fanno le Uopocongo Mentre arriva il player Diamo 3 Dice So pro So figo So bello No Sei disadattato Vai via Cioè Normani ragazzi Non è So io Proprio loro Che hanno del potenziale Io l'ho solo scoperto È Diamante grezzo È essere Raffinato Per diventare Importante Deve essere forgiato Dal bronzo Mamma mia Guarda Mi ha La panciata Mamma mia Viene messo In mezzo Viene sciolto La warmog Non è sufficiente Tensione Flash Di le ore All'ultima Ultima Altro flash Le stanno abusato L'ultima Pagliari Tirano tutto Su quel muro Regalato Tutto Su Vulo Di Asura Ho tirato Tutte Bebleto Trindamer Ora Casetta Di Asura Gliela Lasciano Costruire E buttano Giù Attenzione Ci prova Pasca Ha preso Coraggio Ragazzi È come Klisman Quando faceva Un gol O Ernesto Sensini Quando faceva Una scivolata Fatta bene Mamma mia Aia Oddio Pablo Simeone Quanto Dai Vava Attenzione L'Ial Tirano Tutto Vai Vai Pasca No Pasca Attenzione Lo beccano Un attimo Ci prova Perché sei andato Se Giovanni Non so Se Giovanni Fa verso destra Wow Tanto Trindamer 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 sta facendo Il trindamer Ha trovato Ha trovato Cosa deve fare Un trindamer Attenzione Mamma mia Se Giovanni Il barinotto Mamma mia Questo support Mamma mia Uombo Congo Il muretto Il support va Ma perché Sai Lui C'ha Fermi Regà Un po' Tirano L'urti Ogni Dieci Secondi C'è Attenzione Bebbero Trindamer Se ne va Leon A Leon E ora C'ha L'ultimini Dieci Secondi Stampa Le Seventa Città Un bellissimo Recol Il gaio Il gaio La skin Di La Via La Su C'ha La ulti Tra 30 Secondi Le Hora C'è Ma Ti metti davvero A guardare Anche I Cooldown Delle stelle Certo Grazie Ma Perché Era Conventatore Fisso Perché Masano Anche se Viene Criticato Perché Magari Non è Aichelo Io ho Detto Masarone L'ho Scelto Non Perché Sono Da Sono Da Farsi Due Risate Educato Simpatico Maglio De Masarone Non Potevo Trovato Anzi Magari Magari Come si Chiava Bene Il nome De Raga Quella Niente So Cotto Attenzione Arriva Oddio Mio Ragazzi Come Blocca L'Uti Di Jinx Da Dietro Non Ti Sa Come Blocco Da Dietro Davanti Il Mola Attenzione Leona Sa Di Meglio De Masa Ci Sarebbe Stata Solo Jessica Negri Però Mi ha Detto Guarda Manuel Lo So Jinx Fa I Sui Danni Ma Rai Se Flesha Sul Posto Attenzione Il Jinx Se Lo Kita È Cotto Evil Emperor Perché Me Lo Ricordo Sto Evil Emperor Attenzione Leona Sta Caccia De Kill Va Su Trynda Perché Non All'Ultimate Viene Esploso Esplode Esplode In tutti I Sanzi Proprio Attenzione Parte Se Giovani Contro Flash Sul Muro Attenzione Una Voto C'è Un Miss Generale Ragazzi Anche Lì Al Partono Aggressivi Ci Ritorna Sul Support Finalmente C'è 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 Incredibile Pasca Faccio Vare Che Radar Comunque Abbiamo Comparato Sia Di Kill Che Di Soldi C'è Ninja Guarda Dopotutto Questo Bordello A Gold Tra E 400 Gold Differenza Sulla Pro Sce Magia C'è Veramente Incredibile Ad Non si Vede Mai Che Quello Che Mambo Via Babbia Vado Il Flash Oltre Trappole C'è No Contro Flash Facce Vedere Auto Attack Facce Dell'Attack Move Fallo Ci Prova E Quella L'Attack Move Abbronzo Ogni Dici Passi C'è Lato Attack C'è Sta Mamma Mia Gli Sbatte Lo Schicciati In Bocca Stai Facendo Un Video Ma Mai Al Muretto Costruito Un'altro Muro Di Casa Magra Gas Pasca Viene Atteso Dal Nostro Orso Mamma Mia Parte L'Orso Dove Vai Vai Pasca Sei Più Forte Flash Oltre Il Muro Pasca Mamma Mia Pasca Continua Corre Corri No Attenzione Beblet Trindale Niente S'ha Attraversamento Dei Muri Vari Tra Chi C'è Il Flash Chi Schiccio Ti Tira Di Random Mamma Mia Rise Il Seguimento Folle L'Ulti Aspetta Che Voleva Lasciase C'è Regà C'è Un Fight Totale Il Flash Sul Muro Un Altro Flash Attenzione Ci Ritorna Trindamer Ulta Addirittura La Trottola Mamma Mia Tristana Va Dentro Viene Esplosa Comunque Leona Lo Vuole Attenzione Flash Di Leona Ma Trova Gragas Che L'accompagna Anche Il Flash Vuole Partecipare Attenzione L'Ulti L'Ulti Baron Mamma mia Se il Baron Faceva La Kill Che Modo De Dio Attenzione Chiamano Il Baron Lasciano Giorgio Lasciano Giorgio Alizio Si erano Fatte Accordato Attack Attenzione La Call Del Baron Addirittura Il Teleport Il Teleport Così Adesso Possono Far Ancora Più In fretta Il Blue Pingano Il Baron Ci Hanno Visto Lungo Qualcuna Vincano D'andarvi Dal Baron Nen Effetti Giustamente Giorgio Dopo Fino Prima Eh no Perché Il Baron È più Importante Poi Viene Giorgio Che Ti Può Dare L'ha Lasciato Per Paura Ai Blu L'ha Farmato Per Blu Si è Passato Volibir L'ha Fatto Nom Nom Sessore Ragazzi Gli Ultimi Fight Vi Ricordo Di Lasciare Un Like La Pagina Facebook Trovate In Discrizione Ti Passa Anche Sul Sito Di Fk Store Dei Ragazzi Conosco Sono Fantastici Allora Non Non Scontare Attenzione Il Flash Sul Posto Lo Skinshot La Uombo Al Contrario Mamma Via Tristana Ci Salta E Tanto C'è Rise Che Combatta Che Carica Pasca Niente Chi Sotto Eh Ormai Ragazzi Non Dire Prozzo Se Non Ce l'hai Il Sacco Mi sa Che È Finita Questo Potrebbe Essere Il Push Della Vittoria E Poi Guadagno 6k Quale Differenza In Due Secondi C'è Le Ola Che Ganca Dandietro Anche L'ex Host Ma Anche Le Trappoline Le Sbattute Ragazzi Può Essere Denunciata Per Stupro Grazie Tranquillamente Questa Poi C'è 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 Pignorate Giustamente Si sta Attacca La Torre Lo Scappa Via Per Togliese L'agro Passa Dentro Che Ad C'è Pasca E Anche AFK Midlane Pasca Pasca Stava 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 Mandando Un Salve Alla Ragazzi Deguarda Per Una Volta Attenzione Ma Poi Avvisare Le Sciolta Attenzione L'Ataq Mop Entra Dentro Cassati Entra Dentro Casa Di Yasuo Yasuo Non ci Sta Attenzione L'Ato Inizia A E Tanto 3 Do 3 Da Mer Fat In Da Mare Fat In Da 10 Minuti Di Insicurezza Ricominciano A fare Tryndamere Attenzione Anche L'ultimo Di Mi ha fermato Un attimo Perché L'ha Speranze Però Lui Dira L'ultimo Attenzione Oddio Mio Ragazzi Oddio Mio No No Voli Oddio Mio Ragazzi Oddio Oddio No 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 Attenzione L'auti E Però Comunque Riuscirà Che per Una volta In una Missata Riuscire A tirarla Sulla Spelle Flesha Ribaltore Ragazzi Ribaltore Ribaltore Si stanno Sessi Se Se Recomperato Potrebbe Essere Sato Un Crow Questo Funzione C'è Tristana Che c'ha Quella World In Borsa Da Tempi Non Sospetti Che Gli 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 Capito Sto Facendo Il Drago Oh Mio Dio Arrivato Giovanni Incazzata Giovanni Se Giovanni Con Sesto Senso Sette Il Panino In Mezzo Al Drago Oddio Mio No Pensavo Che l'aveva Preso De Preso Volibir Pensavo Che l'ha Preso Jinx Regate E Anch'io Inizialmente Ulti Di L'ulti Di Minux Era Preso Folli Tra i Tricanti Il Terzo Sbaita Mamma mia Ragazzi Chiedo Scusa Dopo Stà Battuta Potete Tutti I Insulti Che Vi Pare Mi Ricordo Di Insultare Masarone Perché No No Una Cosa Bella So Che Mamma mia I Salta In Testa Ragazzi C'è Viene Giocava Troppo A Super Mario Voleva S'ha tagli In testa Fucigela Ragazzi Le battute Finale Le battute Finale Le battute Oddio Vio Ma fai quanto corre Questo Contro flash Il counter flash Il parilozzo Per brindare Anche l'ulti di leona Trindaver codardo Adda come scappa Oh Mi danni Arriva Trindaver Vai Trindaver Vai Trindaver Vai Trindaver Dove se ne va Si scappa No Io so Io so Ci abbandona Ci abbandona Con una culo Lo sceglieva Però va bene Adesso di tornare in tre Ciao Blue scusa Lo vuoi buttarmi Attenzione Ci provano Il push finale Te riparte Attenzione Viene sciolto Mamma mia Aggressivissima Se gioi Tanto due le torri Del Naxxus Si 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 E cristana Tanto i minion Wow Ci provano Partito Voli Pir Fatto L'inseguimento E trindare Continua a fregarsi La giungla Giustamente In tutto Questo Oh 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 Perché si schietta Contro il muro Pensavo di poter Farla anche lui Quello Wow Rai Se mi si letti nel culo Ma un problema Oh Regà Cioè Non è normale Sta cosa Riot Cazzo Vedete un bros time Rendite conto C'è qualcosa Doppio red Non ha capito Non si so Ma Esatto Infatti Prendi Tu Bello Che Tristana Farla Rimaglia solo Una cù E ti toglie Tutte Tutte La giungla Ma io vorrei Farvi notare Attenzione L'ulti Quali l'ulti Jinx Ti l'avrò Tirando Mamma mia La passata Oddio Mi hanno fatto un colpo Dicevo Vorrei farvi notare La bellissima Frozen Allet Di Jinx Mamma mia E quelle sta Fa differenza Raga Mamma mia Di HP Bonus Attenzione Ci prova Pasca Blitz of Man Arriva Il doppio Il doppio red Perché è ultato Attenzione Parte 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 Le flash La rotella Oh L'uomo Uobbococo Uobbococo Col barine Col barine Lo tira dentro Pasca Mi sa Olti Giustamente Il teamwork Dei bronzi Mamma mia Ragazzi Emozioni Finali Ciao starsky Io mi sono emozionato Tantissimo Non mi stavo emozionato Così dagli LCS Bababia Ma gli LCS Ma gli LCS Fa Cioè Mamma mia Guardali Sono partiti ragazzi Tutti sotto l'ulti Ci voglio tutti Mamma mia Mamma mia è partito Iasuo Niente Figlio di speranze Ragazzi Questo episodio termina qui È mancato anche a me Lo so da oggi Tornerà sempre fisso Ringrazio Masa e Ninja Peppe Lasciate un bel like Al video Mandate un video Per lo speciale 10.000 iscritti Trovete tutte le info in pagina Se vi serve qualcosa Game Guardate il link Di FK Store Perché avete uno sconto Solo col codice StarskyQQ Detto questo Bella a tutti Bronzine e bronzine Ci vediamo Al prossimo video Ciao ragazzi Ciao Bronzo-Bronzo-Bronzo-Bronzo-Bronzo-Bronzo-Bronzo-Bronzo-Bronzo